Musica Oh finalmente di nuovo questo minigioco Ora abbiamo cerchio x e quadrato Ok cerchio mango x banana Ok E scegliamo come l'altra volta Mason Allora abbiamo detto E' difficile ricordare che adesso c'è il mango Aspetta la banana è la x Mi dimentico sempre che la banana è la x Oh no Eh scusi stavo facendo la follia del mango E non l'ho guardata signora mi dispiace Ah cazzo Dimentico sempre che Che la banana è la x Però stiamo andando benissimo Come al solito Anche se anche l'altro è Guarda che Comunque è sotto di 2000 punti Neanche troppo Però ormai Siamo troppo avanti per lui Bella madonna Ecco qua Arriveremo a 10.000 No non ci arriviamo Vabbè 8.000 passa L'importante era vincere Sta musichetta delle balle 8.500 precisi precisi Comunque Sì vi prego Lanciatemi in faccia un cocco Nachos al cocco Sono su questo tasto Grazie Eh ma quanto poco tempo Per dare la roba alla gente Eh zitto Beccati sta banana Stronzo Mamma mia La gente Proprio Miseria Tanta Se non gli dai la roba subito Sempre a rompere le balle Guardala Se non gli dai subito Quello che vuole Subito si lamenta Abbiamo servito 36 clienti Non male Sta musica delle balle Mi irrita Ora puntate lo sguardo sul cannone E sul nostro temerario Ecco Questo è l'unico minigioco Che l'altra volta abbiamo fallito Perché non capivo come funzionava Stavolta cerchiamo di vincere Mettiamoci subito al lavoro Mi sembra molto Leone il cane fifone Mamma mia Siamo già più avanti di Marty Rispetto all'altra volta Dai Già questo è un risultato No troppo in alto Stefano Hai perso il palloncino Che mi serviva Maledetto Quello viola Uff E dai Almeno stavolta Abbiamo fatto un ottimo punteggio Ehi Dov'è Marty Non arriva Triste ora Scusami E quanti punti devi fare Per arrivare a 5 stelle Con sto minigioco Non l'ho capita Esatto Non lo rifarò molto presto Vitali Vitali Signori e signori Per la madre roscia Tieni per muto X Ok E col cavolo che faccio Julian Vaffan cuore Julian Io faccio Vitali Ecco fatto Per la madre roscia Ma se io non tengo premuto Scusami Faccio comunque punti uguali Ma ne faccio di meno No in realtà ne ho fatti 200 Scusami Io ne faccio 200 Se non tengo premuto Non ho capito Vabbè non importa Guarda Penso che in realtà Cambi poco Sono contento In realtà penso che Cambi poco Se tengo premuto o meno Tigre bruciacchiata E io continuo a saltare Poi Anche se non tengo premuto Va bene uguale Sono migliore Sono migliore Credo che il punteggio mio Sia In corrispondenza Di quello di Julian Per quello Alcune volte Faccio 150 Altre volte Faccio 200 Questo è l'ultimo giro Ecco stavolta Anche dall'altro lato Non sbaglio più Per la madre roscia Mamma mia Che precisione Vitali Non mi dispiace 5 stelle Sono contento Per la madre roscia E ora Lui è alto Lei è grossa Nessuno dei due Dovrebbe camminare Sulla corda Ma lo fanno Gloria e Melman A questo giro Scegliamo Gloria Visto che l'altra volta Abbiamo fatto Melman Bing Ok Gloria Prendi i palloncini E facciamo tanti punti Che poi Tempo bonus 1000 Vuol dire che devo arrivare Lì entro Ohia Mortino Entro un minuto La butto lì Ho evitato il mango Ale Evitato senza neanche abbassarmi Mortino Stai buono Mamma mia Ma palloncini in questa zona Neanche uno Ehi la Melman Ciao Ok Ce l'abbiamo fatta Senza nessun tipo di problema Ottimo Attenzione Olè Abbassato con una grazia Invidiabile Perché non ti porto mai in giro Mortino Perché fai casino Mortino Aspetta che prendo Tutti i palloncini Julian Fammi arrivare Così prendo il tempo bonus Anche Ale 2000 punti E i 1000 punti bonus 5 stelle San Montana Sono contento E ora vediamoli volteggiare in aria Con la massima facilità Alex e Gia Sul trapezio volante Questa volta voglio cercare di fare un punteggio migliore Però questo minigioco non riesco a capirlo bene Premi per rilasciare e volare in aria E ok Tieni premuto per aggrapparti agli altri L'altra volta lo facevo e non succedeva niente E cerchio per fare una capriola La capriola non ho capito a cosa serva Però facciamo Alex a questo giro Bravo Bravo E dai Alex Non capisco se la capriola mi serve Per saltare più in alto Credo Aspetta E niente Se volevo Quella Aggrappati agli altri Aggrappati agli altri Comunque da più in alto cadi Sicuramente Più in alto risali eh Aggrappati agli altri Ah ma se io lo tengo premuto Gia si attacca Ah è così che io Ah ma devo quindi Devo aspettare che siano gli altri Aggrapparsi a me Cioè non sono io che devo schiacciare quadrato E devo aspettare che lei lo faccia un quadrato Per io attaccarmi Ah Andiamo avanti Ah è finita così È già finito Io mi aspettavo un altro ancora Gia e Alex Tende caricosi Tutto piacere Oh sono contento Per la madre roscia Di nuovo Buonanotte Buonanotte Pisa Come siamo contenti Buonanotte